Insomma, te lo chiameresti io questo uomo? È un uomo con tupuppe esagerate. Io vorrei che montasse qui sul parco con noi, se c'è. Si ha finito di mangiare. Gallo! Eccolo lì, guardatelo! Jean-Paul Belmondo! Però no, amici, te la devi levare, gli devi far vedere dove ti hanno pinzato. Fanni vedere, davvero, davvero. Me l'hai detto prima a me. Metto, se si leva la miscia, me l'arti poverini. Hai capito? Guardatelo. Perché come ha detto lui, bravo, come ha detto prima lui, mentre Occhiaia non si redime, Occhiaia va fino in fondo, non importa una sega, il gallo alla fine... Qualcosa ci ha insegnato per davvero, signori. Che è meglio morire di fatia. No, morire di fame. Mamma mia, non ho capito una sega. Vergogna. Morire di fame. Innanzitutto, signori, la sveglia va messa. Il risveglio è naturale, questo è importante. E poi volevo ringraziare Alessio che ci ha presentato questo bimbo fantastico di 74 anni. E quell'arti nella ulla. Ma ti ce n'hai, Gallo? Si dice. Vai. Un accento ma è meraviglioso. Il gallaccio di Rignone. Per mostrare al Signore, per discipite con fiore, se un po' ti porgi il pettorale, sta a sentirti fa piegare, ma la mi hanno pinzato, se un giro di poi tocca, o gallaccio, mi muovo. Cosa inventi, osa studi, osa topi, per poterti raccapare, mi mantengono le donne, vado nel culo a lavorare. Gazzera il gallaccio, che popò di gioventù, come vita un c'è malaccio, pissa danni in su e giù. '180 sulla panca, 35 come nome, c'ho un doppone, pare un'anta, l'avambracci tu siluri, e te vai in fabbrica o in miniera, col piccone o con le pinze, mentre sciolgo a tessera, resta per bacio le cinze, sulle spiagge la piare già sa pensare, e lasciamo lì. Tutte mante rosse, bionde, nere o brune, col mestiere la guantate, se volevano assaggiare, per il lusso era pagate. Al contrabbasso Mirko Capecchi. Signori, ai tamburi, dietro al gallo, Matteo Fonzani. Lui sul burmo si muoveva, s'agguantava il maniglione e la femmina struggeva, e se qualcosa ne mancava o voleva arrotonda, con le scelte camminava verso tuo volo a smazza.
perché dovete sapere che in tombolo c'era le donnacce, ci sono sempre, ma c'erano anche prima. Dindelo gallo! E dovete sapere che il gallo non aveva una lira, però gli garbava la pepa. E poi allora lui si organizzava, andava nel calici, prima carretti di scedi, cugini e dammiate. E barattava o pesci poi alla fine. Quel troiaio. E puntando un bel tegame. Ci inviava a ragionare. E mi disse questo trugolo una volta, con l'apino pieno di muggini, anzi pieno di scè. Signorina, via, un ci va di arno per la me, guarda muggine c'ho qua, un ci va di arno per la me, guarda muggine c'ho qua. Circolo a Pisanello e l'incoale mi fa, oh, ma ho un ponce gallo, lo bevi un ponce? Lui ti guarda e ti dice, dov'è la maglietta? No, leggivi gallo. Sono di volta, oh. E lo diceva lui. Cosa devi dire, gallo? Non mi ci sta accanto? Non mi ci sta accanto, ho mezza sega! Oh, non mi avete! Via, oh! Bimbi! Un bacio al gallo! Cortano è invitato, perlomeno un migliaio le porta lui. Per davvero, l'ha detto un po'.